Ciao, oggi sono in una Kia Optima. In questo video ti mostrerò come cambiare data e ora. All'inizio diamo un'occhiata al display e teniamo premuto il tasto dell'orologio. Ora puoi regolare l'ora. E se vuoi regolare la data, vai su Impostazioni, Orologio calendario, Impostazioni calendario e ora puoi regolare la data. Inoltre puoi cambiare il formato dell'ora e abilitare la visualizzazione dell'orologio ricevibile a schermo spento. E fondamentalmente è tutto. Se hai trovato utile questo video, lascia un like, un commento e iscriviti al canale.